Ciao a tutti, bentornati sul mio canale, benvenuti in un nuovissimo video. Proseguiamo le ricette per il pranzo di Natale o per la cena della vigilia con un secondo piatto strepitoso, facilissimo, si può preparare in anticipo e dà un risultato veramente bello e buono. Come sempre vi invito a iscrivervi al canale, mettermi like se vi fosse piaciuto il video, a scrivermi i commenti e a farmi pubblicità se potete e se ne avete voglia. Come sempre, pinza e andiamo a cucinare. Eccoci allora alla preparazione di questo fantastico secondo piatto, che è un'arista in crosta. Bisogna cuocerla prima l'arista di poterla mettere in crosta e va anche fatta raffreddare, quindi è per questo che inizio direttamente dalla cucina. Allora, per fare questa preparazione, ovviamente la pre-preparazione, ci servirà un'arista di maiale, sale, pepe, olio, ramerino o rosmarino, 2 spicchi d'aglio, un piccolo peperoncino e qualche foglia di salvia. Inizio subito mettendo l'olio nella padella e la faccio un attimo scaldare aggiungendoci gli odori che sono il rosmarino, il peperoncino, la salvia e l'aglio, che semplicemente rompo in questa maniera, così ci fate forza sopra e lo rompete un po'. Questo si fa uguale, ok, e si mette qui. Allora, di solito l'arista viene bucata e drogata anche all'interno. Dovendola fare in crosta per renderla più bella anche dopo al taglio, la lascio intatta, quindi gli odori li metto solo e soltanto dentro la padella, così che l'olio si profumi e una volta messa la carne li assorba anch'essa. La cosa da fare è questa: l'arista sempre sotto la parte del grasso, non lo levo assolutamente, però lo incido, quindi con un coltellino ben affilato tipo rasoio andate a rompere le fibre, specialmente queste qui che sono più dure. Ok, si fa dei piccoli tagliettini in maniera tale che il grasso non faccia troppa resistenza e faccia arrivare al cuore della carne il calore della preparazione. Allora, mentre l'olio si profuma, io insaporisco un po' con sale e pepe la carne, si dà una massaggiatina e si gira. Per fare il bordo, questo qui lo metto forse a favore di camera, io faccio così: metto del sale lungo il bordo del piatto, poi ci si mette un pochino di pepe, dopodiché si fa questo, si intinge tipo pinzimonio e si fanno i lati. Ora sopra ci si rimette un altro pochino di sale, un altro pochino di pepe, ok, e si massaggia bene raccattando anche tutto quello che ci siamo persi per strada. Poi dopo tanto ci aggiungeremo del prosciutto, pertanto troppo sale non ce lo metto. Allora, qui l'olio si sta ben profumando, a questo punto facciamo in questo modo: alzo e mettiamo la carne dalla parte del grasso. Ok, allora adesso alla massima temperatura lo facciamo sigillare 5 minuti, diciamo, per lato, quindi i 2 lati lunghi e i 2 lati più bassi li facciamo cuocere bene. Si deve proprio sigillare perfettamente all'esterno, poi faremo una cottura in forno che consentirà al calore ad arrivare al cuore. Pertanto noi ci serve proprio che si sigilli tutto il sapore anche della carne al suo interno, quindi diciamo 3-5 minuti per lato, dopodiché lo spengiamo e lo mettiamo, io lo metto qui così, comunque dopo si vede, con la pinza appoggiato sopra, così che i succhi possano eventualmente, quelli in eccesso, defluire. Lo facciamo freddare quasi completamente, comunque a temperatura ambiente. Nel frattempo prepariamo tutto il resto, quindi ci vediamo tra un quarto d'ora, 20 minuti. Allora, sono passati una ventina di minuti, ho abbassato la fiamma ovviamente perché
la carne se no sarebbe bruciata. Ho usato questo fantastico attrezzo, vi metto qui il link della presentazione di questo e di altri oggetti che utilizzo. Come vi dicevo prima, cosa facciamo? Spengiamo il fuoco. Io ho preparato sul piatto su cui ho lavorato la carne questa pinza, una pinza, qualsiasi cosa, anche due forchette, quello che volete. La pinza è comoda perché ha già la forma che serve. Semplicemente ci appoggio sopra la carne in maniera tale che eventuali succhi adesso defluiranno sotto e non renderanno troppo morbido il proseguo della preparazione, e la carne stessa, tutto ciò che manterrà all'interno sarà saporito e buono da mangiare. Quindi dobbiamo aspettare che si raffreddi quasi completamente, comunque che sia lavorabile, quindi diciamo tiepidina a temperatura ambiente, dopodiché iniziamo la preparazione. Quindi viceversa delle altre volte, sposto tutto sul tavolo e ci vediamo dopo. Allora, eccoci alla preparazione dell'arista in crosta. Dunque, l'arista, come avevo detto prima, l'avevo messa sopra alle pinze a sgocciolare, infatti ho rilasciato tutto un po', diciamo, di siero. Adesso lascio un attimo riposare lì. Per la crosta io ho comprato già fatto del preparato per pizza, si trova nei supermercati. Secondo me è più comodo che fare l'impasto, che poi dopo non si lavora bene e quant'altro, però sentitevi liberi di fare l'impasto da capo. Se volete vi metto qui il link anche della pizza o del pane che abbiamo fatto proprio insieme. Procediamo con la preparazione. Allora, stendo il foglio di impasto per pane o pizza qui al centro, ci mettiamo la nostra arista che è quasi fredda, è appena tiepidina. Qui ho tagliato delle fettine di prosciutto, è un finalino di prosciutto, però è quello proprio quando è saporito, e lo adagiamo qui sopra, così, tanto perché gli dia un po' di sapidità e ancora un po' di umidità. Se preferite la pancetta va benissimo la pancetta, se vi piace lo speck metteteci lo speck, se vi piacessero dei funghi trifolati ci potete mettere anche dei funghi trifolati. Calcolate che quando verrà tagliata poi dopo la fetta con tutta la sua crosta e tutto, meno cose ci sono che vanno a giro e più bello è. Quindi eventualmente una frittata, ecco, con dei funghettini lo potete avvolgere prima in quella, poi nella crosta di pane, e viene sicuramente un qualcosa di bello e anche buono. Ecco fatto. A questo punto dobbiamo come si dice, ricoprirlo. Ho pensato, è molto grande, mi sposto un attimo da un lato, guardiamo come viene così. Allora, ora questo con le luci e tutto ha preso calore, ma se lo fate nella vostra cucina sicuramente avrete meno problemi di me in questo momento. Ok, poi si ripassa sopra, perché poi la parte sopra è quella che si vede, quindi deve essere, diciamo, la più bellina. Non c'è male. E adesso dobbiamo rimboccare la pasta come se fossero delle coperte, e qui è veramente difficile. Ok, no, pensavo peggio. Allora, ricordatevi, quando si fanno le preparazioni in cucina, che siano dolci, che siano salate e tutto, ruotate sempre gli ingredienti che state lavorando, non ruotate voi intorno alla tavola come nel gioco della seggiola e della musica, no? Quindi vi do proprio questo consiglio: ruotate quello che state preparando, è sempre molto più semplice. Una volta trovata la posizione, diciamo, per voi ideale, almeno dopo non vi dovete muovere, ma si muovano a servizio, diciamo, del cuoco gli ingredienti che state preparando. Allora, visto che mi sembra sia venuto discretamente bene, lo metto direttamente nella tegliettina sulla quale ho messo un foglio di carta forno. Per renderlo più bellino possiamo dargli un disegno, un gioco, qualcosa fatto col coltello, banalmente delle striscettine in diagonale e poi magari delle striscettine nell'altro verso.
Se poi dopo invece siete bravi e pazienti, potete anche fare a striscioline l'impasto e ricoprirlo magari tipo crostata, facendo insomma qualche disegno più bellino. Se avanza dell'impasto si può fare magari una stellina da mettere sopra, che poi dopo in cottura rimarrà così molto decorativa. Ho sbattuto qui un uovo, semplicemente con un pennellino andiamo a spennellare l'uovo. Questo non è fondamentale, però sicuramente aiuta. Primo, protegge l'impasto, secondo, viene più bello perché come si dice, dà quell'effetto dorato sopra, abbondantina. Ok, a questo punto lo mettiamo in forno a 180 gradi nella parte centrale per 25 minuti, mezz'ora, quindi ci vediamo dopo. Eccoci allora all'assaggio, diciamo alla presentazione della nostra arista in crosta. Alla fine l'ho fatta cuocere 35 minuti e l'ho fatta riposare 5-6 minuti così a temperatura ambiente. Vediamo come fare per tirarla su. Ecco, ok, come potete vedere è molto bellina come forma. Sopra le abbiamo dato quel disegno, no? Eccolo qua, brucia ancora. Così è veramente, veramente bella. Poi dopo la mettete magari con le patate intorno, con il tonno che avete scelto, in un bel vassoio che ho tenuto qui sopra la cucina col forno acceso sotto a scaldare un po' perché mantenga un attimo il calore di questa carne. Proviamo a questo punto a tagliarla, vediamo come si può fare. Vediamo la cottura soprattutto, perché questa è una scatola chiusa. Beh, direi perfetta, cotta, non sta buttando fuori liquido ma è comunque rosata. Ne faccio una fetta per vedere com'è. Non è troppo calda, voi aspettate almeno un quarto d'ora, 20 minuti prima di tagliarlo. Allora, questo lo appoggio nel vassoio, visto siamo vicino a Natale facciamo una sorta di presentazione. Questo lo appoggiamo qui così e questo invece ci si assaggia noi. Quindi l'arista in crosta viene così, viene molto bella e noi ci si assaggia come si deve fare. Questo è il prosciuttino, questa è la crosticina. Vediamo se si riesce a prendere un po' di tutto. Aspettate una decina di minuti abbondanti prima di servirla. Mamma che profumo! Era troppo caldo, faccio un secondo assaggio ora che ha perso un po' di temperatura. È succosissima, è tenera, è saporita, prosciuttino sopra fuori da quel tocco che vero non guasta mai. È speciale. Come avete visto la preparazione è veloce, è bella da vedersi. Se mai la tagliate poi dopo in tavola o la fate a fette e cercate di ricomporlo, ma è difficile, vi consiglio di fare le fette un po' altine, se no si distrugge tutto, perché la pasta è un velo, questa crosta di pane che abbiamo fatto. Fatelo, fatemi vedere magari se riuscite a fare qualche decorazione più bella della mia e niente, buone feste, alla prossima!